si ritorna a lanciare dopo un lunghissimo periodo di vicissitudini ferie vacanze tanti chilometri acqua caldo purtroppo siamo ancora proprio nella stagione calda l'acqua bollente i pesci non rispondono come dovrebbero ma l'importante era ricominciare a prendere canne ricordarsi come si pesca esatto ricordarsi come si pesca l'acqua sarà a livelli di ebollizione guarda quanta erba è cresciuta ragazzi grazie a tutti grazie a tutti gioco la carta del mouse ma la serata la serata è fantastica sta benissimo ma pesci non collaborino comunque un po il lago è sceso ma non è a livelli bassissimi dico il lago è sceso ma non è a livelli critici via facciamoci un'altra cosa non è brutto così adesso che hanno pulito tutto bene finora un bellissimo cappottone estivo fotonico ma va bene ci sta a usare le zanzare ci hanno mangiato le zanzare veramente è una disgrazia è una pestilenza comunque ci battiamo ancora gli ultimi posticini e poi magari ce ne farà una birra ma neanche una cacciata sai dice un pesce curioso non è un pesce curioso non è un pesce curioso Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Il topo, il topo, mi dà delle gioie incredibili, questo topo, mi dà delle gioie incredibili. Viva i topi di tutto il mondo. Minchia, guarda qua. Il topo, guarda il topo, guarda. Questo qua è un topo. Mamma mia, che soddisfazione. I topi, io amo i topi, io li amo. Aspetta un po', come ti sei intorcinato. Oh, è questo quando l'avrei perso? Praticamente mai. Perché è chiaro? Proprio sul callo l'ho preso. È chiaro però. È perché è proprio sul callo, guarda. Molto bella, buttalo lì. Così? Eh, la minchia l'hai presa al volo. E' fatta? Sì, sì. Allora, così. Facciamo così. Fammi il video che lo rimetto dentro adesso, no? Ok? Vai. Sei un figlio di un topo, mamma mia. Sei contento per il topo? So, sei il topo. Sono contento. Vai. Sei contento proprio di un topo? I topi. Sempre si è lodati i topi. Guarda i sucellini, guarda, guarda. Sono più di bistrelli? No, no, sono più di bistrelli. Ah, di bistrelli. Mangiano un filo d'acqua. Eh? Mamma mia. Che gioia. Ehi, che il topo. Ficca che pezzi. No, il topo. Ah, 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 ah. No, ma il topo è caldo. Mamma mia, il topo. Ola, ah, ah. No, ma il topo è giusto. Oh, oh. Ma il topo.